O grande ed ineffabile Dio, che ti sei degnato di abbassarti tanto, a te rendo milmente gloria e ti supplico perché ti degni di salvarci. Grazie mio Signore. O amore eterno, ordini di dipingere la tua santa immagine e ci sveli la fonte inconcepibile della misericordia. Tu benedici chi si avvicina ai tuoi raggi e all'anima nera dai il cantore della neve. O Gesù dolce, dal tuo cuore squarciato, come da l'impida fonte, sgorga il conforto pelleanile e dei cuori conflitti. Ogni cuore inneggia la divina misericordia in ogni momento e nei secoli dei secoli. O mio dolcissimo Maestro, o Gesù buono, ti consegno il mio cuore e tu formalo e plasmalo a tuo piacimento. O amore ineffabile, apri il calice del mio cuore davanti a te come un bocciolo di rosa, alla frescura della rugiada, il profumo del fiore del mio cuore è noto soltanto a te. Cuore misericordioso di Gesù, viva sorgente d'amore, da cui sgorga la vita per i peccatori. Tu sei fonte di ogni dolcezza, tu sei la nostra salvezza. O Gesù, luce eterna, illumina il mio intelletto ed infiamma il mio cuore. A me O Dio immortale, o mia eterna delizia, fin d'ora da qui sulla terra tu sei il mio paradiso. Ogni battito del mio cuore sarà un nuovo inno di adorazione per te, o Santissima Trinità. Se avessi tanti cuori, quante sono le voce d'acqua ne vocevano, quanti granelli di sabbia su tutta la terra offrirei tutti a te, o mio amore, o tesoro del mio cuore. Coloro coi quali avrò rapporti durante la mia vita, Desidero attirarli tutti ad amare te, o mio Gesù. Mia bellezza, mio riposo, unico mio Maestro, Giudice, Salvatore, esposo insieme. So che un titolo attieno all'altro, perciò ho compreso tutto nella tua misericordia. O Gesù, disteso sulla croce, ti supplico, concedimi la grazia di adempere fedelmente la Santissima Volontà del Padre Tuo, sempre e ovunque, in tutto. E quando la volontà di Dio mi sembrerà pesante e difficile, te ne supplico Gesù, scenda allora se da me, dalle tue piaghe, la forza e il vigore. E le mie labbra ripetano, Signore, si è fatta la tua volontà. Cuore di Gesù, viva sorgente di misericordia, dal quale scaturiscono raggi di grazia per tutta l'umanità, in questo giorno della festa da te desiderata, sono aperti tutti i canali attraverso i quali scorrono le grazie divine. Noi ci accostiamo a te e confidiamo in te. L'offerita aperta nel Sacratissimo Cuore di Gesù, dal quale sono usciti i raggi della misericordia, da cui ci è data la vita. Noi ci avviciniamo a te, col recipiente della fiducia. Sì, Gesù, ci fidiamo di te. Cuore di Gesù, tu sai. Cuore di Gesù, tu puoi. Cuore di Gesù, tu vedi. Cuore di Gesù, provvedi. Cuore di Gesù, concedi. Cuore di Gesù, io credo al tuo amore per me. Cuore di Gesù, pensaci tu. Misericordiosissimo Gesù, chissà quante volte hai camminato al nostro fianco e noi, preoccupate di tante inutilità, non ti abbiamo riconosciuto. Ti preghiamo, aumenta in noi la grazia e la fede e fa che riusciamo a riconoscerti nei fratelli. O mio Gesù, sostienimi quanto vengo nelle giornate pesanti e nuvolose, i giorni delle prove e della lotta, quando la sofferenza e la stanchezza cominceranno a opprimermi. Il mio corpo e la mia anima. Amen. Signore, abbi misericordia di noi. Per la sua misericordia, abbi pietà di noi. Per il Santo Padre Gesù misericordioso vogliamo pregarti per il Santo Padre Papa Francesco custodiscilo e abbi cura di lui. Il tuo Santo Spirito lo illumini lo guidi e lo accompagni in ogni momento della sua missione. Amen.